Sì, ciao, sono io, sono Titti. Lo sai una cosa, quando mi chiedono quanti anni ha tua sorella, io dico sempre, mia sorella ha 14 anni. Non lo so perché, ma per me si è rimasta sempre quella bambina, piccola, bella, con gli occhi verdi e quei capelli, non lo so, con l'orcinera, mo' mi viene da piangere. Per me tu sarai sempre, sempre, sempre quella bambina che giocava alle bambole con me e che era la mia vittima, il mio maschiaccio. Era Tecna, erano gli specialisti ed erano i maschi quando giocavamo alle Wings, soprattutto. Per oggi sei diventata una donna e ti devo dire che sono veramente fiera e orgogliosa di te. Ti amo, amore mio. Ciao, Ciccia. Papà, che vuoi di run? Niente, augurare di... Tanta felicità. E che da oggi in poi le cose cambiano. Ma come? Sì, cambiano. Anna, da domani piatta a tavola a papà, mi raccomando. Vedi alle otto. Ilaria? Guarda, sono tanti auguri. Dove, dove, ma guarda? Qua. Sì, c'è la telecamera. Qua? Da qua? Ah, luce, no? Annare, come hai fatto a stare lontanati? Ma che comunque ti vogliamo sapere in questo momento. Che lei è mia sorella quella vera. Che tu è la mia sorella. Ti fanno tantissimi auguri, ti auguriamo al medio per questi tuoi 18 anni. E ti amiamo. Ti amiamo. Sei la persona più dolce, sensibile di questo mondo solare, positiva, energica. Lagna. Altri aggetti. Energica, Anna. Non lo so. Sei una pigra. Rompipalle. Rompipalle. Amatica, antipatica, alcune volte. Come sì. Perché non ci possiamo fare solo complimenti positivi. Solo perché c'è un plano, ma non esageriamo. E basta. E basta, ciao. Ciao, ciao, ciao. Dobbiamo dire tante di quelle cose, però... Ma no, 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 lasciamo stare. Anna, auguroni. Augurissimi, Anna. Tanti di questi giorni, compreso me. Ciao, Anna. Un bacione e tantissimi auguri. Tanti auguri, Anna. Un bacio. Goditi questa festa. Che dire, Anna, difficilissimo parlare davanti a una telecamera, davanti a tante persone che guardano. Poche parole. Innanzitutto sei bellissima. Secondo, auguri, auguri di cuore. Terzo, forse la cosa più importante, ti voglio tanto bene. Qua? Da qua? Da sotto la luce, no? Ciao, bellissima. Dai, prof. Ciao, Anna. Ciao, Anna. Tanti auguri. Buon compleanno. Sei bellissima, Anna. Che la vita ti riservi. Sempre tantissime belle sorprese. Auguri, Anna. Sbagli. Ciao, Anna. Tantissimi auguri. Ciao, Anna. Tesoro, auguri, ti amo, ti amo. Ciao. Auguri, un bacio. Auguri. Auguri, Anna. Anna. Ciao, Anna. Tantissimi auguri. Vabbè, uno alla volta, una alla volta. Sei bellissima, buona serata, ti auguro il meglio. Certiti. Auguri. Ciao, Anna. Ciao, Anna. Ok, mi sa. La devi guardare il scema, là. Siamo pronti? Ciao, sono Anna, ho 18 anni. Ma veramente? Ma io non lo sapevo, vedi? E che è cambiato? Non ho capito che devo dire qualcosa, che vuoi dire? È cambiato qualcosa? È cambiato tutto. Sto scherzando, non è cambiato niente, quindi per voi che ancora non fate 18 anni, non vi preoccupate, perché è la stessissima cosa. Un bacio. Sono la patente che ancora non c'è. Eh, vabbè, questo è un piccolo dettaglio. Questo è un piccolo dettaglio che... Anna, augurissimi, ci vediamo sempre a casa. Ciao. Ciao, bellissima. Ah, ma questa è la telecamera. Ciao, auguri. Siamo vivi per miracolo. Ah, c***o, sono per te. Anna, auguri. È stata un'impresa arrivare. Anna. Bellissima di zio, tanti auguri. Ok, Anna, tanti cari auguri da tutti noi. Buon compleanno. Augurissimi. Ciao, princess. Se lo aspettate, potrebbe tosare. Ah, Ilana, no. Maria, forse ci sta riprendendo. Sì, ma sicuramente. Auguri, amore. Batti le mani. Ma che bobi stai sbuttando. Ah, Gloria, ma che batteri non l'hai fatto? Auguri, auguri. Ma la va, la va, la va, la va, la va. Ah, di là. Io soppogli. All'ubile, amore, al nostro. Come si sveglia? Tanti auguri a te! Tanti auguri a te! Quanti auguri ad Anna! Tanti auguri a te! Non capito perché dobbiamo battere? Due volte, vai Anna! Quando possiamo iniziare? Un battito di mani! Come va? Non so capire! Che finata! Auguri Anna! Che finata! Che cosa fa? Non lo so, sta lì la tua casa! Anna, tanti auguri! Ciao amore mio! E Barbara D'Urso dov'è? Allora, noi stiamo qui oggi... Riunite per celebrare il nostro paragonio! Il tuo mega red carpet! Ehi, tiene l'inglese! È inglese? No! Aguri amore! Aguri! Conny c'è una grande scostumata per chi sono lì! Le 10.34 e ancora non vieni! Hai capito? Che stasuma? Che stasuma proprio? Vabbè, ma tu questa vuole vedere? Sì, andiamo! Siamo... No, non mi viene! Te l'ho fatta prima da scuola! Ti fatti a me! Vabbè, che ti devo dire? Scusami! Ti auguro altri mille di questi giorni! E niente! Siamo di nuovo qui! Vieni! Ma cosa fa? Che stai via la telecamera? Sì, che stai via la telecamera! Qua? Augurissimi! No, Anna, tanti auguri! Ciao, bellissima! E va bene, non fa nulla! Guarda! Registra tutto, eh! Tanti auguri! E non gliela riceve, auguri! Calessiavino! Buonasera! Buonasera! Amore, auguri! Amore, la prima Marci! Guardati via, ragazzi! Solo per questi capiti! Augurissimi di buon compleanno! Ti amiamo! Ah, ma già è andato! Amore, auguri! Amore, auguri! Un bacio, amore, sei bellissima! Annarella, ti vogliamo bene, augurissimi! Sì, alziamo! Ti alzi! Ti alzi! Ci dici tu via! Tanti auguri, Anna! Aguri, amore, ti amiamo! Aguri, Anna! E come la devo fare? Qua? Quando parte? Un auguro a mia sorella, Anna, un bacione! Ok, guardiamo! Ciao, amore, auguri! Ma quant'è? Siamo pronti? Mi sono scambi tutto! Aguri, Anna! Aguri, amore! Dio, io bello! Arriviamo! Ma è andato? Ah, ok! Ma è andato, guarda! Allora, Anna, tantissimi auguri! Ancora non è lo! Quando ce lo dino? E Barbara D'Urso dov'è? Anna, tantissimi auguri! Un compleanno! Un compleanno! Questo 18 anni! Ti auguri, Anna! Felicità! Anna, augurissimi! Agurissimi! Tantissimi auguri! Che amore! Che amore! Che amore! Che amore! Tantissimi auguri! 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 Ma no, dicela tu! Ciao, Anna! Ciao, Anna! Tantissimi auguri! Tantissimi auguri! Quando parte? Ah, ma non lo so, penso di chi? Ma è andato? Direttamente da Milano! Solo per Anocche! Però è lì sì! Eeeeee! La nuova è l'Italia! Ok, guardiamo! Lì, Anna! Ragazzi, lo sappiamo! Dopo di noi non c'è nessuno! Nessuno, lo sappiamo troppo! Comunque direttamente da? Milano! È tutto! Milano è tutto! Salve! Auguri! Ciao parente! Un bacione! La nostra vita! Anna! Spero che la festa ti sia piaciuta! Tanti auguri da mamma, papà e Titti! E in buca al lungo! Ti vogliamo bene! Eh, amo! Niente! Alla fine ti volevo dire... Spero ti sia piaciuto tutto! La sorpresa, la festa, i tuoi amici che sono stati qui, la tua famiglia! Non lo so... Non so più che dirti! Spero che il tuo futuro sia meraviglioso! Meraviglioso come te! Perché sei la persona più bella, più dolce! Non so, amo credimi! Non so più che dirti! Solo una cosa! Ti amo e ti amerò per sempre! Ciao! Ciao Anna! Tanti auguri di buon compiato! Non lo teniamo! Grazie! Grazie a tutti quelli che sono venuti per aver visto questa giornata fatta! Vi diamo un bacio! Ciao! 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 Ciao!